Musica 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 Avevo in me la magia del mare i suoi colori armonici tangianti nella brezza la grazia e l'allegria dei suoi esondanti azzurri del canto quando arriva si infrange e si fa schiuma riposta poi la gioia sfioriti i miei sorrisi un lugubre presagio ha spento l'orizzonte un tormento d'acqua nei turbini di vento lo hanno infine scosso portando le onde al cielo la forza in me è mutata diventando rabbia si è fatta l'energia un grido di sconforto adesso nel mio petto quel mare batte forte tra l'ombre del mio cuore in furia la tempesta la perla